Tom S. nacque a Lavana il 3 marzo 1933 da Lola e Tom S. generale del regime di Gerardo Maciado, poi arrestato in seguito al colpo di stato di Fulgencio Battista. Nel dicembre del 1945, il dodicenne Tom S. assistette al suicidio del padre e, nel 57, lasciò Cuba per gli Stati Uniti, dove ottenne la cittadinanza, cui dapprima si iscrisse all'Università dell'Accademia Teatrale di Miami e poi si trasferì a New York.